Ehi! Dammi il pugnale E tu chi sei? Io sono Fara, la figlia del Marajal quale l'hai rubato È tutta colpa tua Ho visto mio padre tramutarsi in sabbia E faremo tutti la stessa fine, se non mi darai il pugnale per rimediare a ciò che hai fatto Quel traditore del Visir ha detto la stessa cosa D'ora in poi, mi fiderò solo di me stesso Scappa Torna al salone, aspettami là Vai! Ehi! Sì! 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 Ora mi torna in mente Quando lasciamo l'India Lei era là Nel deserto Avevo sentito i suoi occhi scuri su di me Era lì Lei ed io Gli unici due sopravvissuti Ho detto due In realtà Eravamo in tren La clessidra Cosa? Mi sfuggì il significato di quanto avevo visto Ma sapevo Con una certezza che non potrei spiegare Che quelle creature alate avevano un capo L'uomo che mi aveva indotto ad aprire la clessidra Aveva avuto la sua ricompensa Bramava anche il pugnale E non si sarebbe fermato davanti a niente Pur di possederlo Stavo per dargli ciò che desiderava Gliel'avrei affondato In quel suo cuore malvagio e infame A presto Non si sarebbe Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.